volano sull'immondizia nel tramonto la mia ombra sulla sabbia si cancella piano la sera mi coglie improvvisa e con la mia macchinetta risalgo verso la città insieme ai gabbiani che volano sull'immondizia mangiano immondizia e sono sempre più grassi quando mi attaccano per difendere i loro piccoli anche questa è evoluzione commento per i gabbiani lo è perché cessano così di incarnarsi come gabbiani